Siete arrivati anche voi? Mentre i nostri coraggiosi alleati Si picchiano Noi osserviamo Se ne era uno e abbiamo già cacciato Eccoli, eccoli Arrivano, per me arrivano Ok, cibo, guardate che mi hai ricordato Io faccio un pezzo di filmato Ma fino a quello lago troppo Mica a 16 fps filmato Eccoli a finita anche Quanti sono? Tanti Io spiego il video perché è già lago di mio Beh, porca miseria, sto a 44 fps Sì, sì Un pezzo comincia a dare segno di equilibrio Ma dorme, raga, che pizze E come funziona adesso? Sentono e rompono Per 8 ore, sentono e rompono la zona E vincono Tutto la città Bello che se no non vincono Tutti quelli che hanno saltato la città Hanno pagato una quota di soldi Che avevano tutti i fiesti Ok, ma non riesco da buttare dentro Che in carica Ok, oh wait, oh wait, oh wait Ok, ero davanti senza difesa Sì, è che mi corrompo Almeno mi piace Quindi mi sento molto più sicuro Sto allucinato Mi sembra che ero col cammiter Vabbè, che vi prego Ah no, resta al venuto Quello, quello, no Sto su davanti a me Sto fanno restamente lì E loro fanno restamente lì Voi volano anche i red Ma perché sono tutti a destra E sono solo io a sinistra Che a me